Ciao a tutti, sono Senio Corbini di Percorsi Audio e oggi siamo a Studio 16 Sound per fare una chiacchierata con Paolo Amici che ci racconterà che cos'è Studio 16 e qual è il suo ruolo all'interno della società. Ciao Senio, grazie che sei venuto a trovarci a Studio 16 Sound. Ti ringrazio a te e a Fausto per questa bella sorpresa che avete fatto da noi. E ti racconto di Studio 16 Sound, chi siamo. Siamo una società che si occupa di effetti sonori in post-produzione cinematografica. Ricostruiamo tutti gli effetti sonori da zero praticamente, dai passi, gli ambienti e gli effetti speciali al computer. Io ho iniziato a fare questo lavoro molto presto, ho avuto la fortuna, a differenza di tante altre persone, perché avevo un parente che faceva questo lavoro e da bambino ero già innamorato di questo ambiente del cinema, del suono, perché sperimentavo già a casa con i primi apparecchi rudimentali, microfonandomi da solo le prime chitarre, i primi oggettini, registrando piccoli suoni su musicassetta, facendo già i primi montaggi. E già diciamo c'era un'indole su questa professione, su quest'arte. E poi dopo, diciamo intorno all'età di 14-15 anni, ho cominciato ad entrare in uno studio di un parente, ero affascinato, uscivo da scuola, entravo in questo studio e loro mi cacciavano via perché ero troppo piccolo, però hanno visto evidentemente in me una passione per questa professione e non hanno potuto che insegnarmi, diciamo, farmi da maestri e piano piano poi la cultura sul suono ho potuto farmela da solo. Purtroppo non seguendo dei corsi o non andando a scuola, però diciamo i miei libri me li sono letti, consigliati anche dal grande maestro Savina. Un lavoro che mi ha esaltato molto a livello sonoro è stato Barbarossa di Renzo Martinelli, film missato a Cinecittà con Francesco Tumminello, e sul suono abbiamo fatto delle cose pazzesche perché Francesco lì ci si è divertito da morire, andare a lavorare sul dettaglio proprio del suono, quindi comprimendo i suoni in modo pazzesco, lavorando sui subwoofer, sulle armoniche. È stato un lavoro che veramente sul suono posso dire che con Francesco è stata una chicca. E io poi sono una persona abituata a parlare con le persone, non con le telecamere. Arrivederci.